Il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella ha ricevuto questa mattina al Palazzo del Quirinale il Presidente del Consiglio dei Ministri, Professor Mario Draghi, il quale, dopo aver riferito in merito alla discussione e al voto di ieri presso il Senato, ha reiterato le dimissioni sue e del Governo da lui presieduto. Il Presidente della Repubblica ne ha preso atto. Il Governo rimane in carica per il disbrigo degli affari correnti. Grazie. Il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella ha ricevuto questa mattina al Palazzo del Quirinale il Presidente del Consiglio dei Ministri, Professor Mario Draghi, il quale, dopo aver riferito in merito alla discussione e al voto di ieri presso il Senato, ha reiterato le dimissioni sue e del Governo da lui presieduto, come visto dal comunicato video letto dal Segretario Generale della Presidenza della Repubblica Ugo Zampetti. Il capo del governo quindi si è recato stamane alla Quirinale alle 9:20 per comunicare al Presidente della Repubblica la dimissione del suo mandato. Il previsto Consiglio dei Ministri di stamani non si terrà. Mario Draghi ha già presentato le dimissioni in Consiglio dei Ministri la scorsa settimana, hanno precisato dal Ministero dei Rapporti con il Parlamento, per cui non ci sarà un nuovo passaggio in quanto formalmente ha comunicato le sue decisioni ai ministri. Qualche volta anche il cuore dei banchieri centrali viene usato. Ha aperto così con questa battuta Mario Draghi la brevissima comunicazione che stamani ha riservato alla Camera dei Deputati. Grazie per il lavoro fatto insieme. Alla luce del voto espresso ieri al Senato, ha dichiarato Draghi, chiedo di sospendere la seduta perché mi sto recando dal Presidente della Repubblica per comunicare le mie determinazioni. L'Aula della Camera dei Deputati ha accolto con un lungo applauso il Presidente del Consiglio Mario Draghi, a battere le mani i deputati del centro-sinistra e anche i ministri che si sono alzati in piedi ad applaudire una lunga standing ovation. La seduta è stata quindi sospesa fino alle 12 di stamattina per attendere l'esito dell'incontro di Draghi con Mattarella. Il Presidente della Repubblica Mattarella riceverà nel pomeriggio al Palazzo del Quirinale i Presidenti delle Camere, ai sensi dell'articolo 88 della Costituzione. Questo quanto reso noto in un comunicato stampa dal Quirinale. Gli appuntamenti fissati sono con la Casellati alle 16:30 e con Fico, Presidente della Camera, alle 17, su ciò che si dovrà fare. Intanto quanto sta succedendo a Roma avrà sicuramente dei risvolti in Sicilia in vista delle prossime elezioni. A dire la sua è il presidente della regione Nello Musumeci, che afferma come ora possiamo dire che avevamo ragione anche se lo facciamo con rammarico per il tempo perso appresso ai capricci ideologici del centro-sinistra. È quindi tempo, afferma Musumeci, di ridare la parola ai cittadini, di renderli nuovamente protagonisti come richiede una sana democrazia. Gli italiani, continua Musumeci, meritano di scegliere un nuovo Parlamento e una nuova maggioranza con una coalizione vera e coesa, frutto della volontà popolare e unita da una visione chiara e condivisa del futuro, in grado di dare all'Italia un governo stabile e forte. In tale materia è intervenuto anche il parlamentare regionale di Prima l'Italia, onorevole Carmelo Pullara, che ha affermato come se sarà confermato il ritorno alle urne per le elezioni del Parlamento nazionale, occorrerà abbinarle alle elezioni regionali, così solo agli elettori si darà un unico chiaro segnale, una direzione, pensando al necessario raccordo e sponda nazionale per il futuro del governo regionale, che ovviamente sarà di centrodestra come quello nazionale. La vicenda nazionale, conclude Pullara, sarà sicuramente a livello internazionale di sentimento comune, purtroppo non è positiva. Certamente sul piano politico regionale invece dipanerà la matassa e chiarirà finalmente i rapporti di forza, rinsaldando l'unità di intenti della coalizione di centrodestra.